Basco Rossi, Basco, Basco, non ci posso credere, a Roxy Bar, Basco Eeeh, ciao ragazzi, buongiorno, buongiorno, non potrò mancare, sono qua proprio al Roxy Bar, il magnifico Roxy Bar Ma visto che è una vita che io canto il Roxy Bar, potrebbero chiamarlo Roxy Bar, capito, Roxy Bar, eh, capito Però non vorrei che potrò confonderselo con il Roxy Bar, con gli Adroni, perché è anche per i Rossi Quindi, allora, chiamolo Roxy Bar, e poi ci troveremo come stare a bere il whisky a Roxy Bar Bene, scusate, adesso vado, vabbè, a fare un whisky, e meno male che Roxy Bar non l'hanno preso, non l'hanno preso i tinesi Perché se no, non vorrei che loro capiscono whisky per fiassi, e disegno, cosa mi dà, non puoi dipinto Va bene, vi saluto, però, adesso non mi rompere le balle, che devo, devo passare un minuto di pazzo, quindi, vabbè